VENDERE Io vendo. Tu vendi. Lui, lei vende. Noi vendiamo. Voi vendete. Loro vendono. Guadagnare. Io guadagno. Tu guadagni. Lui, lei guadagna. Noi guadagniamo. Voi guadagnate. Loro guadagnano. Richiedere. Io richiedo. Tu richiedi. Lui, lei richiede. Noi richiediamo. Voi richiedete. Loro richiede. Pagare. Io pago. Tu paghi. Lui, lei paga. Lui, lei paga. Noi paghiamo. Voi pagate. Loro pagano. Accordare. Accordare. Io accordo. Tu accordi. Lui, lei accorda. Noi accordiamo. Noi accordiamo. Voi accordate. Loro accordano. Scommettere. Io scommetto. Tu scommetti. Lui, lei scommette. Noi scommettiamo. Voi scommettete. Voi scommettete. Loro scommettono. Contare. Io conto. Tu conti. Lui, lei conta. Noi contiamo. Voi contate. Loro contano. Dare. Io do. Tu dai. Lui, lei dà. Noi diamo. Voi date. Loro danno. Portare. Io porto. Tu porti. Lui. Lui, lei porta. Noi portiamo. Voi portate. Loro portano. Voi portare. Voi portare. Ti.